L'immenso poesia di Antonella Sozio Nessun libro, solo il vento sa il respiro di fiori E me lo sussurra piano, non torcirti ancora le mani Non impigliarti nella tua rete di filosofiche congetture Non sarai mai archeologo di insondabile tempo A te che non credi, ascolta semplicemente E un battito di petali, Dio l'immenso